Si passa la propria tessera sanitaria nel lettore, si sfiora il sensore alla base dello sportello e una volta aperto si conferisce il sacchetto. Carta, plastica e metallo, secco e umido. Sono 4 le tipologie di rifiuto che è possibile conferire nelle nuove isole ecologiche automatizzate di Chiavari. Installate in 4 punti, via Marana, Piazza Verdi, Largo Pessagno e via Marsala, daranno la possibilità a residenti e fruitori del centro storico di smaltire i sacchetti ad ogni ora del giorno, tutti i giorni della settimana. Ogni sacchetto sarà adibito a un tipo di rifiuto, quindi l'importante, noi chiediamo la collaborazione del cittadino proprio per cercare di differenziare il più possibile, questo è decisamente importante per il buon esito della sperimentazione. Il conferimento sarà comunque tracciato, ad ogni deposito si attiverà una telecamera per controllare la correttezza dell'operazione e rintracciare eventuali trasgressori. Avremo un controllo automatico dato l'incrocio con la tessera sanitaria che serve per aprire le isole ecologiche e incrocerà i dati con la telecamera. Vedremo chi realmente conferirà, poi ovviamente avremo sempre gli operatori sul campo per vedere che tutto lo svolgimento venga fatto in maniera regolare. Avremo un sensore di riempimento nei bidoni che all'80% darà un segnale alla centrale per poter intervenire con lo svuotamento e abbiamo anche un sensore di igienizzazione. Ogni conferimento che avviene partirà un processo di igienizzazione. La sperimentazione avrà durata di 2 mesi e andrà in parallelo con le postazioni presidiate dagli operatori della Maris. Dopodiché, anche con l'inizio del nuovo appalto di gestione dei rifiuti di cui si sta per pubblicare il bando di gara, si valuterà l'estensione del servizio ad altre zone della città. L'idea è di avere un periodo di 2 mesi dove ci saranno ancora gli operatori e poi l'idea è di estendere, di lasciare solo le isole presidiate. Se la sperimentazione andrà bene andremo avanti con l'estensione di queste isole ecologiche automatizzate alla città.